ora si cominciano, questa è l'isolo, prima parte è l'isolo, riprendi rifiuti che bella scaccia in noi ora è un ruolo, le corsa palla ora è un ruolo, è un ruolo, palla ora è un ruolo, palla ora è un ruolo, palla L'abbiamo attaccato all'acqua stiamo, vero? Sì, sì, stiamo proprio... Buon applauso, Presidente.